Ciao da Canale di Tutto, oggi noi siamo oltre il mare e basta. Con chi? Con i gemelli? Sì. Allora Monelli, oggi è una cosa tranquilla. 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 Ecco da dove arrivavano le api. Da dove? Da qua arrivavano. Allora come fanno a togliere le api? Perché c'avevano gli zoccoli di ferro? Io mi prendo una pistola vera. Fischi? No. Pensavo di essere di schiave. Guarda eh. Che dopo dicono che io non sono mai su. Io posso fare la festa perché c'è un lago. Oh guarda Monelli, adesso ci sono i miei conigli. Sì, però. No. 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 Sì, io sono i miei conigli. Sì... Do you speak German? No. What do you speak? In senso, in English, speak russo. What are you for? Where for where are you? Russia. Rusland? Tu, l'America parlano come gli inglesi. Tu, America? No. America, gli americani parlano come gli inglesi. No, non è americani, non sei americani. You know this guy? No, who are you? I don't want to hear you. Senti? Agua! Siamo tutti stretti. Agua! Dai, non sei fosomento! Vieni in English. Sì, tu non sei fosomento. Perché sei un petomone? Chi? Siamo tutti stretti. Tu! Perché? Tu hai ragione! Pure te! Sai che fai il gas atomico? Oh, legge! Pure tu! Tu fai il gas atomico! Sai che tu sei un gas che esplode! Ciao tutti stretti! Pfff! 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 Che scorreggie! Qualcuno di voi si è fatto la cacca addosso! Aria tossica! Aria tossica! Vuole carote io? Se vuoi? Non ci vuole andare la carota, la mangia no? Non soltanto i genitori si prendono cura dei figli, ma lo fanno tutti quanti all'interno della loro colonia. Becco zappa, zappa becco! Brasile raggiunge la cima del landero! Qual è la cosa più bella qua? Il giacciolo gelato! Stupidello! Per la mamma sono più belle i figli, il mio sogno! Per Santiago? A me mi piacciono più i delfini! E a Nikita? Anikita? Anikita l'acqua fana! Cosa Nikita? Tre cose! A me mi piace l'acqua fana anche a me! Allora, la prima cosa è granita! Eh, la seconda? Quattro! Succo! Perchetto! Cosa! E la prima cosa è l'acqua fana anche a me. È un loro cenno! Dov'è Nikita Stefano? E ti metti il zetto che è sfuglia Era un uomo